E allora siamo qui con Luca Pizzini e Fabio Scozzoli. Naturalmente il periodo è in piena preparazione per questi ragazzi. Allora, come prima cosa vi chiedo come state, come vi sentivate in questa gara qui a Treviso dei 200 rana, partendo da Luca Pizzini. Beh, in acqua adesso siamo in fase di preparazione per l'Olimpiade, quindi è normale non trovarsi tanto bene. Però gareggiare sempre qua con questa atmosfera, con tanti ragazzi, è sempre molto bello. Eh sì, perché naturalmente qui in Veneto tu giochi in casa perché la tua società è la Fondazione Bentegodi, quindi davvero una bella emozione gareggiare davanti a questo pubblico meraviglioso. Sì, è veramente bello con tutti i ragazzi e gli ex nuotatori anche ho ritrovato qua, quindi è molto bello. E passando invece a Fabio Scozzoli, anche te chiedo come stavi in vasca, sicuramente i 200 la tua gara preferita, ti chiedo come ti sentivi e come procede la tua preparazione per i prossimi impegni. Io diciamo che i 200, come hai detto tu, non sono la mia gara prediletta, quindi ero un po' pietrificato, però è sempre un ottimo allenamento e come dice Luca è un piacere venire qua in mezzo a tutti questi ragazzi, pubblico molto caloroso, quindi la mia preparazione più o meno coincide come tempi con chi va alle Olimpiadi. Io farò i campionati